Se potessi rivederti fra un anno, farei tanti gometoli dei mesi. Se l'attesa fosse di secoli, li conterei sulla mano. E se sapessi che finita questa vita, la mia e la tua, proseguiranno insieme. Getterei la mia come inutile scorza e sceglierei con te l'eternità. Emily Dickinson Getterei la mia come inutile scorza e scegliere.